Grazie. Carlo Molinari. Non gli importa più nulla neppure delle loro radici. Non onorano più gli avi nell'atrio con lapidi e busti. Feroci alligatori e gusci vuoti sono gli imprenditori del 2000. Nulla rispettano, nulla producono. A produrre ci pensano gli schiavi nel più lontano Oriente. Loro qui vendono soldi, in cambio di soldi. Vendono marchi, firme, esclusive. Non fondano nemmeno fondazioni, ma sponsorizzano altri gusci vuoti, altri torri alligatori culturali, osceni spacciatori di idiozie. Più vecchi del tempo del pane i circensi sono gli imprenditori del 2000. Ignoranti, imbecilli, potenti e devastanti sono gli imprenditori del 2000. Divorano il mondo nel loro grande putrido ventre squarciato dal cazzo del mercato. Bravo! Il più grande poeta vivente momentaneamente da questi territori, territorio di Torino, 14 libri pubblicati sinora, Carlo Molinari. La poesia che leggo è una specie di preghiera, si addicono alle preghiere i luoghi di grande solitudine, a lei. Grazie. Dollaro Dio, crepa per noi. Allah Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere, re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua boria. Ci danna, ci danna, ci danna uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà come in cuore così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore, non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. Foto di ragazze nude in stile meta art, cosce aperte e ficca in vista. I
borghesi della mia adolescenza non li avrebbero trovati interessanti. Che gusto c'è se tutto è in piena luce? Era il loro monotono mantra. Ma io ho bisogno della piena luce contro il buio vorace, perché so, in ogni istante della vita, so che anche quando risplende piena luce, come in un limpido azzurro meriggio di sole acceso, lavato dal vento, non cessa il tempo, il suo eterno lavoro, e in agguato è il tramonto. A voi non basta, come nascondimento di ogni straziato, stupefatto bello, nella coda dell'occhio avvertire il calare del nero mantello. Ma se noi facciamo un giro con la Vespa, quando la scrocco a mio figlio, e facciamo i lavoretti per pagare le bollette, e ti preparo colazione con il burro di soia, e troviamo le cose per terra, e ci baciamo, e guardiamo accendersi il campanile, e ceniamo a un'ora qualsiasi, con mozzarella e pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori, ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo yogurt del discount da un euro al chilo, a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo che sia passato il tempo, ma pazienza, lui passa, noi per mano, noi, tu come puoi pensare che ci manchi qualcosa? Vedere ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo, è bello, non rompetemi le palle. Non rompetemi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti o sussiegosi femministi, che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetemi le palle. Dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento è bello. Non rompetemi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto. E se siete fortunati, baciatele. E anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevi.
Un'amica mi ha detto che adesso simpatizzi per il veganismo, non compri prodotti di origine animale, non useresti mai un cosmetico derivato da sperimentazioni su animali, anzi non usi cosmetici perché sei già bella come sei, e già so che fai yoga e acroyoga, ami la bellezza e la natura, forse stai attenta a non calpestare un insetto, forse hai uno sguardo buono anche per i ragni e gli scorpioni, questo è molto bello, è veramente molto bello, ma vorrei farti notare che quantomeno da un punto di vista scientifico, biologico, sono anch'io al momento un essere vivente e sono in ansia per te. Una parola me la potresti dire, o concedermi almeno lo sguardo buono che forse concedi ai ragni e agli scorpioni, che tutto sommato credo di essere meno velenoso di loro e più in ansia di loro per te. Anzi, guarda, secondo me ai ragni e agli scorpioni di te non gliene fotte un cazzo. Ma la smettete una buona volta di scrivere sulle scatole di biscotti quanti ne devo mangiare e con che cosa per una buona, sana, gustosa e equilibrata colazione. Ma saranno ben cazzi miei quanti biscotti mangio. Oltretutto non mi conviene neanche dal punto di vista commerciale perché ne mangio sempre almeno il doppio. E quindi, se seguissi il vostro consiglio, voi dimezzereste con me le vendite. Ma forse la questione è più profonda. Forse la maggior parte della gente vuole intensamente ciò che io da sempre accordo: ricevere ordini, sottomettersi a regole, fare la volontà di qualcun altro. E così, dopo la morte di Dio, fiat, discount, voluntas tua. Bravo! Il volo, savio o folle, gira in tondo sugli imprecisi limiti di un mondo che dallo stesso volo è generato. L'oltre è un oltre immenso senza senso, un ulteriore utero impregnato da semi celibi in ovuli nubili, parto di parti sempre incomponibili, esploso d'esplosioni irritornabili e insieme imploso, senza via di fuga. Questa ferita è il nostro desiderio, non può desiderare di guarire. La sognata salvezza è l'omicidio. Ogni Dio che si inventa è l'assassino. Fammi volare dunque, fammi tu, altro da me, volare. Che si voli rimbalzando sui vetri e sugli spigoli. Abbia furore l'intelletto e sia giudiziosa nocchiera la follia. Non la speranza è l'ultima a morire. Va un attimo più in là l'attorcigliarsi dell'addome schiacciato dell'insetto nel bianco delle sue viscere sparse. Se mai fosse possibile svelare non il mistero, ma al mistero almeno un'esistenza, in quella bava molle di fertile infezione vomitevole si dovrebbe disfatti naufragare. Fammi volare dunque, perché voglio svagarmi ancora in qualche sensazione prima che il cielo sopra me si chiuda. Sappi che ti amo di un amore eterno. Carlo Molinaro. Un filo d'erba che forza una fessura
tra un muro di mattoni e una piastrella, un'imposta socchiusa su una lampadina gialla. L'impression soleil levant di Monet, il capolinea del tram 3, l'acqua che rimbalza in ruscelli sulla pila di piatti nel lavello, l'odore di foglie tranciate sui binari, un video porno di Angelica Bella, il seme del piangere di Giorgio Caproni, una scatola di quaderni vecchi, una foto di Valentina Fontanella, tre birro bic non ancora perse il giro, la conchiglia con Venere del Botticelli, lo sbattere al vento di un lenzuolo steso e il suo profumo quando lo ritiro, le gambe accavallate di una piccola ragazza sul regionale veloce a Santiago, la percezione di una libertà, gli occhiali appena puliti con lo svelto, il tuo sfilarti da una maglia azzurra, una lettera in buca giù nell'atrio, Remedios la bella in Garcia Marquez, l'ammorbidirsi della luce a sera, Eva in voli da Croyoga al Valentino, tu che studi la distanza delle nubi, svegliarti piano alle 8 del mattino, le albicocche nella zuppiera blu, la canzone delle colombe di Cuccini, un burlesque di Cerri e Carmilla, l'odore di Catrame in via Pinelli, il disegno dello spinotto USB, gli uomini volanti di Magritte, i tuoi ricci ribelli, i silos alla stazione di Vercelli, il Feinetheimer Kenosisus di Saffo, il sorriso incrociato in Corso Francia, i milioni e ancora milioni di bellezze commoventi, preziose, che guardate o non guardate, vissute o non vissute, si sciolgono nel tempo. Al mercato di Piazza Barcellona, un gambo di sedano e un mazzo di Catalogna compro da un banchetto. Ok. Nel banchetto accanto un uomo, forse della mia età, dice ad alta, rauca voce: Ciro, com'è l'anguria? Non capisco con chi stia parlando, ma chiunque sia non gli risponde. Mentre più in là, i vigili urbani contestano un problema di fatture a una venditrice con i hub. In un angolo di Piazza Barcellona c'è ancora la bacheca di legno e vetro con il giornale di Rifondazione Comunista. Un tempo ci affiggevano ogni giorno qualcosa. Adesso penso, adesso, quando sei lì a 60 anni, già affaticato il mattino dietro il banco deserto, e dici ad alta, rauca voce: Ciro, com'è l'anguria? Non si capisce a chi, ma chiunque sia non ti risponde. Puoi votare in Italia, in Austria, in Turchia, un partito populista o razzista o islamico, poi tanto in qualche stanza segreta certi uomini potenti, sorridendo rigidi, gestiscono la cosa. Se l'anguria è quella di due banchi più in là, a me sembra buona. Ma mentre mi allontano, l'uomo ha chinato il capo, mi pare che rida di un riso deforme, nascosto, e con una voce più bassa gorgoglia ancora: Ciro, Ciro, anguria, ai, Ciro. Seduta a un tavolino sotto gli alberi, nel fresco relativo della tarda mattinata, bevi il tuo tè freddo, io il latte macchiato, e ti guardo la pelle dorata del vestito colorato, un poco scollato, e i capelli di media lunghezza, e gli occhi marrone. Sei graziosa e simpatica, e a me basterebbe così per passare a un regime di baci e poi tutto il resto. Non ho un'alta e rigida tabella esigenziale per l'amore. Ma attenzione, questa non è una poesia d'amore. Tu potresti essere, entro certi limiti, un'altra, ne sono consapevole.
È una poesia per dire che a me sembra davvero enormemente tantissimo il poco di cui mi accontento e che è difficile, per me almeno è sempre stato difficile, il d'altro è detto facile attingere dentro la meraviglia diffusa di tutte le cose. Io da fuori ne osservo, veloce, di sfuggita, la sfioro a volte piano con le dita.